S'intitola Summa. Il volo sabio o folle gira in tondo sugli imprecisi limiti di un mondo che dallo stesso volo è generato. L'oltre è un otre, immenso, senza senso, un ulteriore urbano impregnato da semi cedibili, novi, lubili. Parto di parti sempre incomprensibili, esploso d'esplosioni irritornabili e insieme imploso, senza via di fuga. Questa ferita è il nostro desiderio, non può desiderare di guarire. La sognata salvezza è l'omicidio, ogni Dio che si inventa è l'assassino. Fammi volare, dunque, fammi tu, altro da me, volare, che si voli, rimbalzando sui vetri e sugli spigoli. Abbia furore l'intelletto e sia giudiziosa, nocchiera, la follia. Non la speranza è l'ultima a morire. Va un attimo qui là, la torcigliarsi dell'addome schiacciato dell'insetto, nel bianco delle sue viscere sparse. Se mai fosse possibile svelare, non il mistero, ma al mistero almeno un'esistenza, in quella pava molle di fertile infezione vomitevole, si dovrebbe, disfatti, naufragare. Fammi volare, dunque, perché voglio sfagarmi ancora in qualche sensazione, prima che il cielo sopra me si chiuda, sappi che t'amo di un amore eterno.